Buongiorno a tutti, come state? Spero tutto bene, benvenuti di nuovo sul mio canale Cioè ancora qua sta questa? Ma chi, ma che vuoi ancora te? Che c'è? Eh che vuoi tu perché sei ancora qua? Ma scusa ma poi non avevi detto che ti dovevi disiscrivere tipo già un anno fa sei passato e hai detto che ti disiscrivevi perché non ti piaceva il mio canale? Che c'è ancora che sei qua? Mi devi dire qualcosa? Boh, adesso non parla più Scusate ragazzi, ci sono sempre dei piccoli problemi con un utente un po' strano che mi segue E volevo chiedervi scusa per gli innumerevoli video che faccio ultimamente Purtroppo ho avuto un problema col telefono che praticamente la memoria non regge più quindi vi ho buttato fuori un po' troppi video Cioè chiede scusa per i contenuti, oh! Eh? Cioè ti lamenti per i contenuti che è quello che dovresti fare essendo qua su YouTube? Manca guardi i numeri, oh! Ma guarda che io non ho chiesto la tua consulenza, non mi interessano queste cose, era solo per avvisare gli utenti che comunque mi dispiace che sia troppo pesante come canale perché non è bello essere invasivi E poi si vede che non sei aggiornata, ci sono anche delle cose, dei numeri statistici per guardare il canale, se vuoi ho un amico ti aiuto Oddio, adesso mi sembra che stai un po' esagerando, un po' vanneggiando, io non è che ho aperto questo canale per fare i numeri Comunque ti ringrazio per il tuo interessamento così spontaneo e sincero E allora cosa ti sei venuta a fare se non ti interessa dei numeri? Scusa, cioè perché sei qua su internet e perché sei una YouTuber? Entrare in contatto con le persone, dialogare, creare una sorta di community in cui parliamo tra di noi Sì, la community, Bianca, 9 e 7 nani, ma vai a farti un giro, va! Vabbè, esiste anche il rapporto tra le persone adesso, non è che tutto così... Eh, ma devi guardare i numeri, le visualizzazioni! Cioè, come te lo devo far capire? Non puoi continuare a fare video del cazzo! Senti, adesso mi hai scassato, guarda che ti banno Eh, banno mi, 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 banno mi